Top Re si è evoluto. A partire dal suo slogan, che ora è diventato Top Re, vende casa per te. Sei disposto a collaborare per vendere un immobile? Allora Top Re è quello che fa per te. Abbiamo mantenuto tutte le sue caratteristiche peculiari e abbiamo valorizzato al massimo la promozione degli annunci immobiliari in esso contenuti. Ti basterà condividere un immobile su Top Re e lo staff marketing provvederà a promuoverlo e valorizzarlo al massimo, migliorando le foto, le planimetrie, le descrizioni e creando spot video ottimizzati per i social, promuovendo il tuo immobile su tutti i suoi canali di marketing e sui principali social network. I tuoi immobili potranno essere pubblicizzati anche sul magazine Free Press Top Re, uno straordinario strumento di marketing, per mezzo del quale potrai mostrare alla tua clientela non solo i tuoi immobili, ma un portafogli immobili ben più vasto e completo, attraverso il quale i tuoi clienti potranno trovare quello che cercano molto più facilmente. Quanto costa tutto questo? Zero. Nada. Nothing. Pensi di non avere tempo da dedicare alla condivisione dei tuoi immobili su Top Re? Ti possiamo aiutare noi, chiamaci o scrivici, e ti diremo come fare. Tu condividi i tuoi immobili, noi li promuoviamo, e assieme li vendiamo. Contatta ora lo staff di Top Re. A tutto il resto pensiamo noi.